La posso mettere su YouTube? Vai, mettila! Che bello, pubblicità! No, non è pubblicità! Ah, è proprio quella! Allora, per tutti quelli che stanno facendo o che hanno fatto gli esami questa notte prima degli esami è banale, però... Ah, ciao! Sarà, devi cantare, però... Canto, canto! Se sei contento che sono stonata... Nessuno è stonato sul taxi del Duga Tu inizia, però Io mi ricordo quattro ragazzi con la chitarra e un pianoforte sulla spalla Come i pini di Roma la vita non li spezza Questa notte è ancora nostra Ma che è difficile, eh? Ma come fanno le segretarie con gli occhiali a farsi sposare dagli avvocati Le bombe delle sei non fanno male È solo il giorno che muore È solo il giorno che muore Gli esami sono vicini e tu sei troppo lontana dalla mia stanza Canta, sei? Tuo padre sembra Dante E tu ordello ariosto Stasera al solito posto la luna sembra strana Sarà che non ti vedo Nessuno è stonato sul taxi del Duga Da una settimana Non ti avessi preso prima Le mie mani sul tuo seno È fritto il tuo mistero Che teatro originale come i tuoi calzoni americani Non fermare Ti prego le mie mani Sulle tue cosce tese Chiuse come le chiese Quando ti vuoi confessare Notte prima degli esami Notte di polizia Certo qualcuno te lo sei portato via Notte di mamma e di papà Col biberone in mare Notte di rotte alla finestra Questa notte ancora nostra Sarà non tremare Ah no Non è la cosa Ci siamo sbagliati Ragazzi Non ci abbiamo provato Di confetti campioni Notte Lacrime e preghiere La matematica Non sarà mai Il mio mestiere L'aerei vola In alto Tra New York e Mosca Ma questa notte Ancora nostra E qui dove è? E qui è? E qui è? Se l'amore è amore Si accendono le luci qui sul palco Ma quanti amici intorno Che viene voglia di cantare Tu mi fai fare le parti più difficili però Ciao a tutti Ciao Ammazza A Sara Sveglia Sveglia Prima me Ciao Saluto agli amici del tuo Ciao Ciao Vabbè però Hai cantato Ho cantato Hai sussurrato Ho sussurrato Ciao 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 Ciao